Avevo una gattina di nome Mimì, me l'ha trovata morta in mezzo all'orto. Vorrei sapere chi è quella merda che ha la pancia, la gattina, lui ha boccata. Era simpatica, nera e bianca, lui di nome chiamava Mimì. Se prendo quello che l'ha ammazzata con quattro cazzotti gli spacco la faccia. Gli amici mi han detto che è stata la ginetta, quella con la gambetta seffolina. L'ha vista in mezzo agli orti questa mattina che lei aspettava il gatto con un coltello. E' malmostosa di brutacera, c'ha un naso svizzero brutto e grosso, vederla in giro fa proprio pena. Tutti i bambini gli sputano addosso. Si l'ho aspettata in mia barona, quando è che l'ora che lei che torna a casa. Gli son arrivato dietro la brutta barbona, con un bastone e la gamba gli ho legnato. Ho sentito un crack di ossa rotte, è andata giù come un fagotto. E le gridava, oh mamma mia, io sono scappato via. Sera vado a dormire al riformatorio, quella di filangeria numero due. Mandato del terrorista, del brutto demonio. Ma io sono convinto ancora di avere ragione. Cosa devo dirvi, oh brava gente, della ginetta non ne frega niente. Se la giustizia lei mi fa torto, di nette viva, mio gatto è morto.